Ciao creatura Io sono Eccati Splendenti, benvenuta o bentornata nel regno di Kuzai E-S-M-I Bentornata in questa nuova puntata di Regina di Cuori Della Visual Novel Decisioni Siamo al capitolo 13 Ne diamo subito, ah non ho letto Siamo al capitolo 13 Chaos o Chaos di Beneficenza Chaos di Beneficenza è il tuo ritorno a casa Confonditi o speak Essere te stessa è la cosa che sai fare meglio Ma giustamente, no c'è anche chi non sa fare quello Attenzione Dishing Parte 1 capitolo 13 Devo ricordarmi tutte le voci Tu ed Alicia siete nella tua camera Preparandovi per un giorno nella tua città natale Sono nervosissima Perché dovresti esserlo? Stai andando a casa Andrà bene, tutti faranno il tipo per te Saranno tutti così entusiasti di vederti in tutti i tuoi fronzoli Già, a proposito Che diavolo dovrei indossare per una fiera di beneficenza? Credo che dovresti sembrare matura Non troppo vistosa Devi poter relazionarti con la gente comune Esatto Non voglio sembrare superiore a nessuno Ho scelto un paio di opzioni Vediamo cosa ne pensi Quale abito indosserai per la fiera di beneficenza? Solito sfigato Che non metteremo mai Poi c'è hot Oh yeah Oppure Perfect Eh beh Tanta roba Io direi che noi facciamo sempre perfect Quindi mi tocca guardare i video Ok, scegliamo questo Buona scelta Sempre un'adulta Credo di potermi ci abituare Ti sto benissimo Ora sei pronta per qualsiasi occasione Ok Immagino sia il momento di andare Ora è tanto che potessi venire anche tu No Rovinerei il tuo style O il tuo stile Forse il tuo stile No Rovinerei il tuo stile E poi questa è un'opportunità Per vedere ancora il principe Fai il tuo gioco ragazza Stai praticamente mangiando dal palmo della sua mano Ora stai già pensando troppo in là Alicia tiene la porta aperta per te E respiri a fondo prima di andare Tu e le altre lady camminate giù per la collina verso la tua città natale La regina e Rosetta camminano vicine a te Credo sia piacevole uscire all'aria fresca Non credi Ogni anno insisto sul camminare per la fiera di beneficenza Preferirei che non lo facessi Camminare giù per la collina con i tacchi alti mi ucciderà Ma manda un bel messaggio alla città Mostra che siamo disponibili Lo sai che tutti hanno macchine in città Basta lady Rosetta Rosetta alza gli occhi Accelerando il passo Conosco quella ragazza da tanto tempo E non cambia mai È molto egoista Si diplomatica Si maleducata Noi sempre diplomatiche Lady Rosetta può essere difficile Già Ma credo abbia un sacco di buone qualità È forte Te dedita E fa di tutto per ottenere ciò che vuole È bello sentirti parlare bene di lei Anche se chiaramente avete le vostre differenze Hai già gestito la situazione in maniera egregia Lady Antonio Grazie vostra altezza Beh, spero di coda Revisitare la tua città natale Lady Antonia Ci vediamo dopo per i festeggiamenti Mentre la regina si allontana per parlare ad altre lady Rosetta torna a tuo fianco Guardati Tutte amiche con la regina Guardati Che torni indietro Per tenermi compagnia Ho notato che stai diventando molto intima col principe Siamo diventati amici Siamo diventati amici, suppongo So di esserlo Farei meglio guardarti le spalle Perché vuoi rigirare il coltello ancora più in fondo Non mi conosci nemmeno So abbastanza So che sei semplicemente un'altra vibra nell'erba Non tutti ti danno la caccia Rosetta Potremmo essere amiche se solo volessi Non ho amiche Mi fido del principe Jonathan E di nessun altro Questo è il mio modo in cui fanno le cose No, questo è il modo in cui fanno le cose Prima di poter continuare a sondare il territorio Rosetta Rosetta scappa via Sospiri e continui il tuo viaggio da sola Arrivi alla fiera Piena di bancarelle vivaci Musica dal vivo e grandi folle Riconosci qualcuno Ho appena visto la mia professoressa di liceo laggiù E il macellaio Che comunità piccola e affascinante Deve essere un vero sforzo visitare più spesso Non immaginavo ti mancassi così tanto Possiamo tutti fare del bene mentre siamo qui Questo posto fa schifo Abbi un po' di decoro Lei di rosetta Ci sono letteralmente liguami nelle strade Come può la gente vivere qui Rosetta ti rivolge una risatina Mentre la rabbia prende il sopravvento in te Quindi questa è la vita da paesano Quindi questa è la vita da paesano Vero Lady Antonia? Basta così Lady Rosetta O ti rispedisco dritta il castello Mamma mia Beh Non vi do l'ora di dare il mio supporto Al santuario degli uccelli locale Oh sì Oh sì Anch'io È bello di fare La fiaria è semplicemente stupenda Ma come A tutti saranno date mille monete da donare Ad una causa a vostra scelta È molto generoso da parte vostra È un piccolo gesto della monarchia Per rendere qualcosa al suo popolo Una cosa da niente Immagino che Lady Antonia non sia abituata a gestire così tanti soldi tutti in una volta Posso farcela Stai a guardare Smettete di litigare Chiamerò tutti quanti per dei discorsi La regina sarà su un piccolo palco Tra il quale pubblico la nota e inizia ad applaudire Grazie E benvenuti alla fiera annuale di beneficenza Il pubblico continua ad applaudire Sembra che la regina abbia rispetto di tutti Rispetto oppure paura Una regina dovrebbe Una regina non dovrebbe mai Non so cosa si riferisca Mettiamo una regina dovrebbe Poi vediamo cosa dice Tanto l'ultima puntata abbiamo sbagliato tutto Quindi chissà Ah ok Ma anche va bene Vabbè Non volevo dire questo ma va bene Lo stesso Vediamo cosa dice l'altra La regina dovrebbe regnare usando la paura Bene bene Non sapevo fossi così Posso essere spietata quando ne ho bisogno Suppongo che la corona non sarà troppo pesante sulla tua testa Se mai dovessi indossarla La tua conversazione viene interrotta dal discorso della regina Ho invitato tutte le mie lady a donare le loro quote ad un ente a loro scelta Quando le chiamerò Saliranno sul palco E faranno la loro donazione Lady Rosetta Vorrei che salissi per primo Un applauso educato si alza dal pubblico Mentre Rosetta si dirige sul palco Per il suo discorso Grazie Sono onorata di essere qui Ho sempre amato gli animali Sì da quando ero bambina È bello sapere che ha spazio per l'amore Per qualcosa nel suo cuore È con grande orgoglio e gioia Che dono la mia quota al santuario di uccelli locali Casualmente Ma guardano tutti Lo stesso ente a cui voglio donare anch'io Ben fatto Lady Rosetta E grazie per la tua contribuzione Un applauso smorzato si alza dalla polla Nessuno sembra entusiasta Della donazione di Rosetta Oltre alla regina Ed ora Lasciatemi presentare Una Lady Che appartiene a questa piccola E bellissima città Fate un bel applauso Di bentornato Per Lady Antonia L'applauso L'applauso sembra molto più rumoroso Mentre sali sul palco Ma tutto ciò che riesci a sentire È il battito del tuo cuore Buona giornata Spero che tutti Vi stiate godendo la fiera È sempre stata la mia parte preferita dell'estate Il pubblico risponde con un applauso E non puoi far altro che pensare Che hai iniziato bene il tuo discorso Per quanto riguarda il mio ente di beneficenza Vorrei scegliere qualcosa che mi sta molto a cuore A quale ente di beneficenza decidi di contribuire? Un ente di beneficenza per i senza tetto Un santuario per uccelli Basta con sto santuario per uccelli Che non so cosa sia Mettiamo senza tetto Il problema dei senza tetto Nella nostra comunità È sempre stato difficile Per questa ragione Mi piacerebbe estendere il mio supporto A coloro che non hanno un posto Da poter chiamare casa Il pubblico applaude a gran voce E sa di aver preso la giusta decisione Vi ringrazio E grazie per avermi accolta così calorosamente Lascio il palco a testa alta Con il continuare dei discorsi Ti ritrovi ad annoiarti Non ho ancora visto il principe Ma dov'è? Pss Ti giri e vede il principe Ad un paio di metri Vestito come un cittadino comune Eh già La camicetta Con il maglioncino E la gravattina Lascia perdere i discorsi Ah no Lascia perdere i discorsi Facciamoci una passeggiata Su lui e te Credo di dover aspettare Che finiscono i discorsi Ti giri verso il palco Ci sono ancora moltissime lady Che devono parlare Ok Mi hai convinta Lo sapevo Andiamo Tu e il principe Jonathan Vi allontanate furtivamente Dalla folla Tretti verso una nuova avventura What time is it? It's adventure time Ok Bene Nuova Oh capitolo Capitolo 14 Una passeggiata da ricordare Il principe Jonathan Ti convince a passare un po' di tempo da soli Nel tuo territorio Intanto al palazzo Si risveglia un potere sinistro Wow Ma cosa succederà in questa puntata? Non sono troppo curiosa Tra l'altro ho pulito lo schermo Ma vedo che qua ci sono tutte queste date Vabbè Non importa Ti apre la porta di un piccolo negozio di abbigliamento Ti porta nello spogliatoio What? Cosa? Ma prima Pensavo forse Poi avevo i vestiti Cambiavati in qualcosa di nuovo Ah ok Sembrava che volesse fare cose suzze Wow Mi piace quello nero Allora questo sarebbe quello perfect Ma è praticamente trasparente Vediamo quello nero S'intosso Quella E diventiamo anche castane Mi piace Mi piace Anche se è un po' troppo elegante Ma non importa Finalmente è un vestito nero Quindi lo scegliamo subito Fatto Quel colore Ti sta benissimo Vabbè è nero Cioè voglio dire Il principe Jonathan Paga Per il tuo vestito E voi due Scivolate fuori Inosservati Mi sento così ribelle Andarmene via così È una mia tua attenzione Vuol dire che ogni volta Quel principe Giava via con una tipa Mi stai dicendo questo Non ti piace la fiera di beneficenza L'ho sempre adorata Non è per quello È semplicemente l'unica mia possibilità Per essere libero È l'unico giorno in cui sono abbandonato a me stesso Quindi immagino tu conosca bene la città Esatto È una seconda casa per me Forse È per questo che mi piace Facciamo finta di essere persone comuni per oggi Mostrami il posto Dimentichi che sono una persona comune Vostra grazia Ehi Chiamami Jonathan Ti prego Ok Vediamo Camminiamo per la città Facciamo un giro turistico Continuate a camminare attraverso la piazza Il principe Jonathan Cammina vicino a te E sente le tue guance arrossirsi Come ci si diverte qua attorno Vediamo C'è una catena di fast food dove si riuniscono tutti gli studenti Non riesco ad immagini Non puoi Non puoi Vedo di essere abituato a vederti in un ambiente diverso Il castello Il castello sembra simile a me La città sono io La città sono io Questa città è il posto dove dovrei stare Ti manca? Sì Per quanto adori il castello c'è una parte di me che è rimasta qui Capisco Deve essere difficile per te Comunque sia C'è qualcosa di affascinante in questo posto Lo credo anch'io Se avessi più di qualche ora Vabbè di tutto Per esempio Visiterei la libreria Quella del castello è tre volte più grande Lo so Ma nessuno ci va A parte me E Ethan Mi piacerebbe Vedere persone circondate Dai libri Non è qualcosa che vedo molto spesso Beh Sono sicura che la libreria cittadina Accoglierebbe un principe immediatamente Deve Dove altro andresti? Vediamo Qual è il tuo posto dove vedo in città? Teatro, gelateria Ah, gelateria La gelateria Perfetto Bell'estate Vado tutto l'anno Hanno ogni gusto Non ti credo Ogni singolo gusto Ma morirei per il cioccolato e nocciola Ehi, forse un giorno ti porterò Forse un giorno ti potrò portare in tutti questi posti Mi piace l'idea Fai sfada e ti seguivo Condividete un sorriso riservato Ti ho detto perché ve ne sono andata Non mi pave Mia mamma Mi ha detto che mi sarei pentita se non ti avessi incontrato È così gentile È così gentile Me la ricordo E va così affettuosa Mi dispiace per tuo padre Grazie Non è mai facile per avere un famigliave Lo so bene Ti manca tuo padre? Tantissimo Ho sempre avuto più cose in comune con lui Che con mia madre Mi dispiace Ogni tanto ho paura di ciò che potrebbe succedere Dopo tutto questo Cosa intendi? Mia madre è malata Mi dispiace Mi dispiace Non ne avevo idea Voleva che andassi al castello E mi divertissi Un po' Un po' Della mia vita Ma sono preoccupata di tornare a casa E che nulla sia cambiato Tutto sarà cambiato Qualsiasi cosa accada Avrai sempre Una casa qui con noi Al castello Dici davvero Cevato Ethan ed io Ci siamo affezionati a te È il posto perfetto per te Vedo che potrebbe esserci qualcosa Accetta Sì dubbiosa Io accetto Anche mia Vedi che potrebbe funzionare? Credo di sì O meglio Spero di sì Sono felice Che provi le stesse cose Non voglio far sapere In nulla Non è mia intenzione Come po' Incibe Ci si aspetta Che mi sposi Molto velocemente Ma le altre Candidate Non sono di tuo gradimento Immagino di no Nemmeno Rosetta La conosco da molto tempo Ma non fa per me Perché no? Non credo Che non abbia notato Quanto possa essere Crudele Non ho detto come Siamo amici Ma in maggior Padre Che siamo costruetti Ad esserla Non mi fido di lei Come mi fido di Ethan Secondo me Non mi fido di Ethan Ma No spoiler Ethan sembra affidabile È l'unico amico Che ho trovato qui E io Non serve Non serve dirlo Non serve dirlo Sono felice di sentire Te lo dire Comunque sia Non credo Di poter sposare Rosetta Soprattutto perché Non so Per cui non c'è il suo nome Sarebbe Una vecina Come mia madre Non è esattamente un bene Ho detto Fin dopo Il principe Guarda il suo orologio Sospirando Immagino sia Meglio Vento Vado Non puoi immaginarvi Quanto Mi sia piaciuto Questa piccola gita Ma se non so Da nessuna parte Grazie per avermi Vado Come una persona Grazie per avermi Trattato come pari Tutti sembrano Guardarmi Dall'alto Dall'alto Verso il basso Cometto di non fallo Mai Andiamo Nella tua stanza Croli nel letto L'evento di beneficenza Mi ha stremato Improvvisamente Vedi un pezzo di carta Sul tuo comodino Questo non c'era prima Lo prendi E lo esamini Va via Finché puoi Che diavolo Corri verso la porta E guardi il corridoio Aspettando Di trovare Chi ha lasciato la nota Ma non c'è nessuno Non ha senso Chi ha mandato Questo messaggio E perché Fissi il messaggio Per pressa E' firmato Ethan Secondo te Che conosco Con un nome Che inizia con la E Tipo Ethan Ti basta un momento Per capire Senti come un pugno Allo stomaco Ethan Ma dai Non l'avremmo mai detto Vero creatura Che svegna che è Oh che peccato È finito Ci vediamo domenica sera Con un Altri due nuovi capitoli Mi raccomando Resto sempre in mia compagnia E finiremo questa storia Troppo trash Buonanotte Buon relax Ciao Creatura No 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 No